amici e amiche del segno del Toro, benvenuti, io sono Angela e questo è Exo da Record. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo settimanale dal 9 al 15 marzo. Prima di iniziare vi ricordo che questa è una stessa generica, prendete solo ciò che vi risuona e potete integrarla col vostro ascendente. Per avere più informazioni in descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati, i link per acquistarli, i link alle playlist per conoscere il significato delle carte della Sibilla Lenormand e della Sibilla italiana. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o l'avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Andiamo a vedere come andrà la vostra settimana. Partiamo proprio dalle energie principali, poi vedremo i segni zodiacali da attenzionare e l'ambito amore, il lavoro e le finanze. Partiamo con questo bellissimo quadrifoglio. È positivo per molti aspetti, nel senso di possibilità e opportunità che si aprono, qualche sorpresa, momenti di felicità, anche nuova speranza e fiducia nelle situazioni più complesse. Quindi può arrivare la possibilità di fare un buon affare, di ottenere una ricompensa, una soddisfazione o comunque quel cambiamento fortuito che può dare una bella svolta a qualcosa, soprattutto con la nave vuol dire che qualcosa è pronto a partire, a viaggiare, ad andare oltre, sia come superamento e miglioramento, però anche una nuova avventura, un nuovo passaggio riguardo le nostre idee, i nostri desideri. È anche positiva per i guadagni e le cose più pratiche, ci parla di una fase di cambiamento e di evoluzione che può portare sicuramente maggior sicurezza e stabilità. Nelle questioni pratiche, lavoro, casa, ma soprattutto anche famiglia, perché abbiamo la carta della casa. È vero, diciamo, sottolineo che è legata alle faccende personali, famiglia, affari di casa, domestici, stabilità proprio personale, riguardo a maggior sicurezza di muoversi in alcuni aspetti, di avere dei chiarimenti, quindi situazioni che vanno a tranquillizzarsi, a migliorare. Poi è perfetto se state valutando di fare delle modifiche a casa, delle nuove spese, degli investimenti o anche investire maggior energia su alcune cose che vi fanno stare bene e vi portano benessere. I segni zodiacali da attenzionare particolarmente per voi in questa settimana sono i segni di acqua, Cancro, Scorpione e Pesci. Abbiamo un pochetto anche quelli di terra, Toro, Vergine e Capricorno. E adesso andiamo a vedere l'ambito amore. Ambito amore, coppia single, ovviamente consiglio di ascoltare anche per chi non dovesse essere interessato all'amore in sé per sé, alcune cose possono riferirsi anche alle amicizie o agli affetti familiari. Quindi andiamo a vedere cosa vogliono dirvi. La genziana porta un po' di cose che si muovono abbastanza in fretta. È vero che si riferisce principalmente a possibile conflitto, a tensione, però, è normale. Le cose che si muovono in fretta, appunto noi possiamo perdere, il controllo o avere una comunicazione, un modo di comunicare un po' eccessivo. Allora quindi è ovvio che questa carta può consigliare, di fare attenzione sia alle cose che si dicono, sia alle cose che arrivano a noi. Però possono arrivare anche delle cose abbastanza positive. Infatti abbiamo questo bellissimo gelsomino che effettivamente parla di conquista, parla di seduzione, di intimità che può migliorare, oppure con qualcosa di condiviso che fa stare bene entrambi. Può essere una fase esaltante, positiva del vostro rapporto. Quindi situazioni che migliorano, situazioni che vanno a consolidarsi. Vediamo adesso, così abbiamo il quadro completo. Abbiamo il Myosotis, ci parla del passato, ci parla di situazioni pregresse, quindi alcune cose sono in evoluzione, possono migliorare, può riferirsi anche ai ricordi,
a un qualcosa che, magari può saltare fuori effettivamente dal passato, che potete sistemare, migliorare, ma non solo, anche, delle cose che avete messo da parte, magari delle idee, dei progetti che finalmente possono essere messi in moto e l'abbiamo visto anche dalle vostre stesse energie. Per i single questi vogliono dire che alcune cose si possono muovere abbastanza in fretta, nel senso di comunicazioni, di persone che si fanno sentire, che vi invitano, oppure potreste farlo voi, quindi c'è interesse e movimento, dipende da quello che desiderate. Il movimento proviene anche dal passato, magari persone che avete già conosciuto, qualcuno che fa di nuovo capolino scusate, nella vostra vita, quindi tra passato, nuove situazioni, anche magari nuove conoscenze, c'è fermento in questo ambito. Potete scegliere, quindi alcune si possono riferire anche a giochi di provocazione, di parole dette, non dette, possono essere cose diciamo simpatiche, dipende quello che desiderate. E adesso procediamo nell'ambito, quello più pratico, del lavoro e delle finanze. Allora, troviamo la carta malinconia. Non sempre una carta negativa, ovviamente, bisogna vedere un po' di contesto in realtà, perché come, significato può voler dire che, c'è un po' di tristezza o un po' di stanchezza, qualcosa anche a livello fisico che vi abbatte, particolarmente, magari sentirci un po' privi, di energie a livello psicofisico, quindi in questo caso potrebbe essere una fase di passaggio, prendervi cura di voi, magari, coltivare dei vostri spazi o semplicemente non pretendere, eccessivamente da voi stessi. Quindi, se riguarda le vostre stesse energie magari sapete cosa fare. Se riguarda magari, come stanno procedendo alcune cose, effettivamente queste vi dicono di avere fiducia, di continuare. Il viaggio, il percorso può essere un po' più lungo del previsto, ma, siete nel percorso giusto, quindi dovete procedere. Infatti questa carta guarda al futuro, guarda ai progetti di lunga durata, guarda alla propria costanza e affidabilità, oppure proprio le migliori capacità, sensibilità, creatività, generosità o altro che vi può permettere di, realizzare i vostri propositi e i vostri desideri. C'è bisogno di riflettere, ma c'è bisogno soprattutto di viaggiare. Viaggiare in che senso? Magari viaggio vero e proprio, forse state programmando o pensate effettivamente di fare prossimamente un viaggio, però ricordo che ha a che fare anche semplicemente con il cambio di idea o di direzione riguardo a un proposito, può riguardare le comunicazioni, quindi telefonate, messaggi, notizie che possono che potete dare voi o potreste, ricevere e anche buon esito di qualche situazione che state vivendo. Per chi ha il lavoro, per chi ha grandi progetti per il futuro, anche per chi vuole cambiare, soprattutto, chi sta cercando lavoro, è vero si vede un momento che vi dà un po' di sconforto e di malinconia, forse perché non stanno arrivando le occasioni giuste, però queste carte vi dicono di, prepararvi, di essere positivi e propositivi, magari forse bisogna fare qualche cambiamento o semplicemente bisogna avere un po' di pazienza. Comunque siete nel percorso giusto, se avete valutato delle idee ultimamente, forse è il caso di metterle in moto, perché sono proprio queste cose che vi, aiuteranno a raggiungere i vostri obiettivi. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro una buona settimana. Ciao!